Augusti G, una buona giornata, una buona domenica a tutti e tutte voi che ci state seguendo, e non possiamo in apertura non occuparci di quanto sta accadendo in Ucraina. Tra l'altro ci sono, quarto giorno oggi di guerra, ci sono delle notizie che sono decisamente allarmanti, perché le truppe russe sono entrate a Kharkiv, è stato distrutto un gasdotto e in questo momento è allarme fumi tossici, una situazione che sta diventando sempre più grave, sempre più seria. Continua intanto a crescere anche il numero dei civili che sono morti in questo attacco, in questa invasione. Si parla di una settantina di persone. Quanto sta accadendo in Ucraina sta toccando da vicino anche la nostra Italia e il nostro Veneto, tanto che ci sono le aziende che fanno parte di Assindustria Veneto Centro che sono prontissime a scendere in campo per aiutare i profughi ucraini. Sentiamo. Gli industriali di Treviso e Padova sono pronti a fare la propria parte di fronte alla crisi umanitaria in Ucraina. Davanti alla fuga di centinaia di migliaia di persone, intere famiglie, dal paese invaso, il presidente di Assindustria Veneto Centro, Leopoldo Destro, fa sapere che le imprese del territorio sono pronte ad accogliere chi scappa dalla guerra. La nostra associazione anche in un recente passato, vedisi la crisi in Afghanistan, ha dato la disponibilità ad aiutare le famiglie e le persone che lasciavano il paese, e quindi trovare una soluzione lavorativa nelle nostre aziende, che tra l'altro in questo momento stanno cercando molto personale e fanno fatica a trovarlo. L'export verso la Russia vale per le sole aziende trevigiane e padovane un giro d'affari di $500 miliardi, ma malgrado questo, per Destro, sulle sanzioni da applicare nei confronti di Mosca non ci può essere discussione. Penso che di fronte a una guerra così inaudita e così scellerata, noi dobbiamo essere assertivi e non avere paura anche di queste sanzioni, che sicuramente porteranno un contraccolpo, però sicuramente la situazione lo richiede. L'Italia può ricevere uno scossone positivo, dice anzi il presidente degli industriali, sul fronte energetico. Ci vuole però una politica di medio e lungo termine. Questo dovrà essere fatto con un mix energetico chiaro, quindi che veda sicuramente le rinnovabili in primo piano, ma estrazione di gas è possibile già da ora, e con eventuali potenziamenti dei rigassificatori che abbiamo. E altre soluzioni ancora che consentano di diversificare le fonti di approvvigionamento. Nell'immediato, tuttavia, l'urgenza è quella del cessate il fuoco. L'auspicio nostro chiaramente è quello che si possa trovare una soluzione più veloce possibile, perché più perdura questo conflitto, più ripercussioni avremmo per le nostre aziende, e quindi pertanto io spero che si riesca a trovare velocemente una soluzione la più diplomatica possibile. Il cessate il fuoco è l'imperativo categorico che dovrebbe vigere appunto in queste ore. Tra l'altro abbiamo sentito anche il presidente Destro che toccava la questione delle criticità che stanno interessando tante nostre aziende. Noi nel corso del nostro telegiornale vi porteremo degli esempi tangibili, esempi concreti di proprio strutture e attività che si trovano messe in ginocchio proprio a causa di questa crisi tra caro bollette e caro energetico. E intanto andiamo a Treviso, perché è attivo da anni una scuola per insegnare la lingua ai bambini che sono nati in Italia da genitori ucraini. Sono lezioni di grammatica, lezioni di sintassi, ma anche di storia e cultura del paese. È stata presa una scelta, è stato deciso di non parlare a questi piccoli della guerra. Che cosa vuol dire? Pace. E sotto invece cosa è scritto? Ucraina. E sotto? Mamma. Sono le parole nel cuore della piccola Daria, come in quelli di tutti gli ucraini. Parole scritte anche oggi sulla lavagna della scuola della comunità di Treviso, da tempo presente in uno dei tanti spazi della chiesa votiva. Qui il senso di patria è vivissimo e viene trasmesso soprattutto ai bambini nati e che vivono a Treviso. E anche qui arrivano i venti di guerra che però genitori ed educatori cercano di mitigare. Sì, sanno che cosa succede, però discutere troppo piccoli per discutere con loro è perché sarà una trauma. Perciò io ho capito
parlando con bambini che non vanno in dettagli per non traumatizzare i bambini, perciò non immagino cosa sentono i bambini, quelli che adesso a Kiev, sottoterra, nel metropolitano. Occhi che si fanno subito lucidi per la maestra Inna, arrivata a Treviso 20 anni fa. Educatrice da prima del crollo del muro di Berlino, vive questo conflitto in maniera ancora più dolorosa, avendo insegnato sia a bambini ucraini che russi. E ho sentito che ieri sera il nostro presidente ha detto che notte sarà pesante. Io da 2 notti non dormo. Non riesco neanche a mangiare. Chiedo scusa. Ma siamo nel 3° millennio, con bambini che sanno già fare dei ragionamenti da grandi, come Adrian, figlio di genitori ucraini. Che la Russia vuole l'Ucraina anche per il suo territorio, perché da ogni parte che vai c'è sempre petrolio. Però so che l'Ucraina può ancora farcela. Ma è soprattutto chi sta nelle zone di guerra che cerca di proteggere i più piccoli, come i nonni di Denis, rifugiati da giorni nei bunker vicino a Kiev. Cosa ti dice la nonna e il nonno? Non lo so. Ma sei riuscito a parlarci, sì? Sì, Come li vedi, preoccupati? sì. Ma cosa ti raccontano di che cosa sta succedendo lì? Non mi hanno raccontato. Frontiere aperte per donne e bambini che fuggono dalla guerra, ma sono molti che nonostante il pericolo sempre più forte non vogliono scappare. Perché anche io un'ora, i ragazzi, gli uomini non possono più partire, invece io chiedevo a lei partire con il nipotino mio, ma lei non vuole abbandonare mio figlio, dice no, stiamo qua, voglio stare con mio marito più insieme. E tantissimo dolore anche quello che si è captato, percepito in maniera molto chiara da tante persone, uomini e donne, che da anni lavorano nello specifico a Bassano del Grappa e ieri si sono ritrovate e hanno lanciato un appello all'Italia, una richiesta fortissima di aiuto. Anche noi abbiamo nostre famiglie che vogliono vivere con tranquillità, andare con serenità a letto e alzare mattina presto senza lacrime e non chiedere quando finisce la guerra. Aiutate per noi, aiutate per mia patria, per mia Ucraina, perché noi da soli non riusciamo a uscire da questa guerra. Loro sono uomini e donne arrivati in Italia dall'Ucraina per lavorare. Oggi sono angosciati da quello che sta succedendo nel loro paese. C'è paura, c'è rabbia, ci sono lacrime, c'è incredulità, è vero, ma sempre orgoglio, forza e amore per la loro terra. E da Piazzale Cadorna, 2 passi dal centro di Bassano, lanciano il loro appello. Aiutateci, per piacere, guardate i miei occhi, guardate occhi di miei nipotini e chiedo aiutatemi per piacere. Nostra Ucraina, aiutati nostra Ucraina. Tutto il popolo sta con noi, con l'Ucraina, con la nostra piccola però forte, grande Ucraina. E adesso noi vogliamo chiedere, noi stiamo qua milioni qua, che danno mano ai vostri genitori, ai vostri figli. Adesso possiamo chiedere un grande piacere, date a mano i nostri figli, i nostri nipoti, i nostri genitori che hanno bisogno di voi, capite? Hanno bisogno di noi. Bisogna pace tutta Ucraina, tutto il mondo. Voi vi immaginavate una cosa del genere? Mai immaginavi. Fanno bombardare i nostri asili, nostre scuole, nostri ospedali e già sono morti. E non lo so come si fa a finire. Slava Україні! Героям слава! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! E tante le manifestazioni di pace che si sono svolte nelle città del Veneto e guarderemo i servizi subito dopo il break.
Rieccoci nuovamente in diretta, adesso vi mostro un'immagine, siamo a Venezia, il cartello che chiedo alla regia se riesce a mostrarvi, eccolo qua, il cartello con un messaggio di pace, sono apparse, vedete, delle svastiche, è successo nella notte, si diceva, nella sede PD di Campalto, nel veneziano, è stato imbrattato da ignoti con simboli nazisti questa notte, queste sono le parole di Monica Sambo, la consigliera comunale del PD a Venezia, è stata imbrattata con simboli nazisti la sede del PD, però dichiara non saranno queste intimidazioni a frenare i valori antifascisti e di pace. Atti vandalici, condanna Sambo, che rafforzano ancor più la partecipazione democratica e la richiesta di pace in un momento così drammatico per l'Europa e per il mondo. Quindi insomma un duro attacco che è arrivato direttamente dalla consigliera PD di Venezia, Monica Sambo, dopo che nella notte sono apparse queste scritte, queste immagini di stampo nazista proprio su questo cartello che inneggiava in realtà la pace. Pace, tante manifestazioni che si sono svolte in tutte le città del Veneto e che continueranno a svolgersi anche nelle prossime ore. Allora noi andiamo a Treviso e vediamo com'è andata. Canti, palloncini, cartelli per la pace con le scritte per il no alla guerra e alle armi e un'enorme bandiera giallo-blu sorretta dalle donne e uomini ucraini residenti nella Marca. Centinaia di persone hanno riempito piazza Santa Maria dei Battuti a Treviso per la manifestazione organizzata dai sindacati in favore della pace e per chiedere l'immediato cessate il fuoco in Ucraina. Scesi in piazza per la pace oggi e sempre, è una disgrazia quello che sta succedendo e noi ci sentiamo dalla parte del popolo ucraino, delle donne, degli uomini, dei bambini che in questo momento stanno soffrendo in queste ore drammatiche. Noi pensiamo che l'Europa debba essere impegnata in prima linea per provare a risolvere per via diplomatica questa crisi che purtroppo sta sfociando in una guerra drammatica. Abbiamo già visto nazisti, fascisti e genocidi in questa Europa, in tutto il mondo. Abbiamo bisogno di fermarla, tutta la comunità internazionale deve dare una risposta fortissima. Il popolo della pace è tornato a scendere nelle piazze, lacrime e commozione, tante donne ucraine sono disperate e lo si legge nei loro occhi, in patria hanno figli e nipoti. Noi venuti qui per dare la forza ai nostri parenti, nostri figli, nostri mariti. Noi siamo tutti insieme con voi, con il nostro cuore tutto. Sono io tanto preoccupata qui perché quando non vedo peggio di tutto, anche se ci sentiamo ogni minuto. Sì, ho tutti i parenti, papà, fratello, mamma, figlio, avevo un figlio che fa militare. 19 anni figlio. E quando ho sentito l'altro giorno che devono sparare dove sta lui. In piazza studenti, centri sociali, movimenti antirazzisti, ARCI, ANPI, oltre al sindaco di Treviso, presente alla manifestazione anche Don Bruno Baratto dell'ufficio diocesano Migrantes. Seguire in maniera seria quello che va accadendo, continuare come cristiani a pregare seriamente perché il nostro cuore possa cambiare il cuore di chi può decidere. Aiutateci, vi preghiamo, tutta Ucraina prega. Aiutateci. Grazie, grazie. Viva Italia! Slava Ucraini! E anche a Belluno in tantissime persone hanno voluto partecipare alla manifestazione di pace che è stata indetta da CGIL e Cisle Will. Che fosse finita. Un parco in città di Bologna dove si ricordano i caduti in guerra in Russia. Di fronte al monumento commemorativo un megafono portato da CGIL Cisle Will. Complessivamente l'unica parola d'ordine era siamo per la pace, siamo per la diplomazia che riesca a far chiudere velocemente questo conflitto e a far ritornare la pace in Europa, non solo in Ucraina. Un invito lanciato sui social e raccolto un po' da tutti. Qui si tratta di bloccare subito l'iniziativa militare sciagurata russa, perché alla fine chi ci rimette sono sempre i poveri, i disgraziati, mentre i potenti rimangono nei loro palazzi. Davanti a quel monumento si sono raccolte persone e bandiere, tante persone e tante bandiere che un po' alla volta sono diventate un mare giallo-blu, e a sorreggerle le lavoratrici ucraine
che dopo un momento di preghiera comune hanno voluto testimoniare quello che amici e parenti raccontano loro. Non siamo persi adesso, speriamo che l'unica cosa che si finisce là, la guerra, si fermano i carri armati, si coprono il nostro cielo e così possiamo andare avanti. Dobbiamo andare avanti, noi siamo forti, abbiamo voluto entrare in Europa. Lei ucraina, per gli ucraini quanto è importante sentire che gli italiani sono vicini? È di vitale importanza, io non lo pensavo neanche, ma l'ho capito ieri parlando con tutti i miei amici. È di vitale importanza sentire che l'Italia è solidale e con loro. Ecco. Una pagina di storia drammatica che certamente resterà anche negli animi di tante persone che abbiamo incontrato in centro a Bassano. In Ucraina la guerra è iniziata, o forse è solo rincominciata. Dopo che l'attacco russo ha preso il via 3 giorni fa, Kiev è ormai sotto assedio. È una tragedia e andrà a influire sulle vite di tutti noi, purtroppo, sia in maniera economica che in maniera sociale. Quanto è importante che i giovani facciano sentire la loro voce oggi? Beh, è assolutamente fondamentale, perché se noi facciamo sentire la nostra voce possiamo anche influire sulle scelte dei potenti della terra. È incomprensibile, umanamente deleteria per il popolo, per tutto il genere umano. Non c'è più amore, non c'è più niente. Purtroppo non so come andremo a finire, voi giovani, mi dispiace per voi. Ormai abbiamo passato l'epoca delle guerre e non ha senso fare una guerra, cioè ci sono altri modi per risolvere questioni così grandi. È un disastro, non doveva fare, perché è una cosa che in Europa non succedeva da tanto. Abbiamo sempre perso, non avanti così. Purtroppo le guerre cosa portano? Fame, carestia, chi che diventa ricchi, chi che diventa poveri. Già siamo poveri in Italia. Qualcosa di veramente osceno, oserei dire. Non serve, non porterà da nessuna parte, non è che porta benefici a qualcuno, fanno solo danni. Mi auguro che si fermino, perché non so che sviluppi avrà poi per il resto dell'Europa. Lei ha vissuto una guerra? Beh, insomma, avevo 10 anni, io sono nato nel 1934, per cui la mia famiglia, un po' anch'io, ho vissuto un po' la guerra. E adesso parlarne è un po' difficile, nel senso che è difficile dire ai giovani non c'era da mangiare, non c'era. Quella era una guerra mondiale, questa non lo è, però può diventare. E a proposito di giovani, restiamo a Bassano del Grappa, andiamo nella frazione di Campese dove i bambini, le bambine della scuola elementare hanno voluto lanciare a modo loro un messaggio di speranza e soprattutto di pace. Alla pace, alla bontà, alla gentilezza, alla condivisione. Loro sono gli alunni della primaria di Campese che con i loro disegni, le loro frasi, la loro disarmante semplicità hanno gridato un secco e deciso no alla guerra scoppiata in questi giorni d'inferno in Ucraina e in generale no a tutti i conflitti. Già dovrebbe essere proprio colto dai grandi, i problemi possono essere risolti, avete letto in quel cartello, con buone parole, basterebbe davvero poco se ci fosse l'impegno e la volontà, lo dicono proprio ai grandi questi ragazzini, questi alunni della scuola elementare di Campese. Noi ci separiamo per qualche minuto.
Rieccoci in diretta, abbiamo la cronaca con un bruttissimo incidente stradale che è avvenuto nella notte, poco dopo mezzanotte e mezza nello specifico. Siamo in via Bassano a Rossano Veneto. Un'automobile, vedete che è nata completamente distrutta, accartocciata, causa forse l'alta velocità o causa un malore del conducente, è finita contro un lampione della luce. I vigili del fuoco hanno lavorato per più di un'ora e mezza per riuscire ad estrarre una persona rimasta ferita all'interno. Si tratta di un uomo di 40 anni, gravissime le sue condizioni. È stato trasportato all'ospedale di Vicenza, adesso si trova ancora in rianimazione. Dicevamo, le sue condizioni sono molto gravi. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco di Cittadella, anche ovviamente i sanitari del SUEM 118 e i carabinieri per rilevare il sinistro. Tra l'altro vedete anche voi dalle immagini proprio in che condizioni è ridotta l'automobile, quindi si può anche ben pensare la situazione in cui si sta trovando il quarantenne che si trovava appunto all'interno di questa automobile. Si parlava proprio durante il nostro telegiornale delle preoccupazioni dei cari bollette, perché da una parte abbiamo tutta la situazione che viene provocata dalla guerra in Ucraina, dall'altra c'è tutta una questione invece che riguarda problemi di caro bollette, caro energia. Insomma, le attività sono davvero a rischio e sono molto preoccupate. Nelle scorse ore la firma di un protocollo per il rilancio del turismo in altopiano, una montagna che però sta soffrendo e molto causa crisi energetica, caro bollette e ora più che mai la paura e gli effetti della guerra in Ucraina. Basti pensare che la nostra regione andrebbe a perdere numeri importanti di presenze di turisti che solitamente arrivano proprio da Russia e Ucraina. Secondo il vicepresidente dell'Unione Montana Spettabile Reggenza dei 7 comuni, diventa fondamentale incrementare il lavoro di squadra per rinforzare le difese del territorio. Dobbiamo assolutamente impegnarci ancora di più per sviluppare il turismo nell'altopiano e nella provincia di Vicenza, questo grande volano economico che solamente così potremmo in parte probabilmente andare a recuperare i costi che le nostre aziende e tutte le aziende del territorio avranno in questo periodo, che non avranno in futuro ma che hanno già avuto in questo periodo. C'è grande difficoltà e quindi ci deve essere molto impegno da parte delle amministrazioni, di tutti quelli che si occupano di turismo, di commercio, di attività di qualsiasi tipo, affinché ci sia un'azione comune, perché il territorio è vivo se riusciamo comunque anche in questo momento di crisi guardare avanti, costruire e non abbatterci assolutamente, perché il periodo è veramente difficile e quindi dobbiamo guardare avanti ugualmente con ottimismo, perché solo così riusciremo a superare questo momento molto delicato. Molto delicato, si diceva, abbiamo sentito, per le attività, molto delicato anche per le famiglie. Questa situazione sta preoccupando e non poco tutto il Consiglio Comunale di Venezia. Cafarsetti si sono espressi. Il giorno stesso dell'invasione russa in Ucraina, il Consiglio Comunale di Venezia ha approvato all'unanimità una mozione che condanna in maniera ferma qualsiasi atto di guerra e attacco al diritto internazionale e impegna sindaco e giunta a sollecitare il governo affinché ogni sforzo diplomatico venga posto in essere per promuovere e facilitare la cessazione delle ostilità. Le conseguenze del conflitto, peraltro, stanno per diventare evidenti anche a Venezia. Le conseguenze le pagheremo tutti, le pagheremo in bolletta, con un costo dell'energia che ormai è fuori controllo, le pagheremo nelle esportazioni, nei costi delle materie prime che sono impazziti e quindi comporteranno delle difficoltà per le nostre aziende di competere a livello internazionale, e dall'altra parte comprometterà anche la ripartenza turistica, perché verrà meno tutta una fetta di mercato dell'est che ovviamente difficilmente potrà viaggiare nei prossimi mesi. In una città impegnata a sollevarsi dalla crisi economica innescata da 2 anni di stop per coronavirus, tra gli impegni dell'amministrazione c'è il supporto a chi si trova a fronteggiare una situazione di forte difficoltà.
Come comune stiamo lavorando ovviamente per aiutare le famiglie in difficoltà sotto il profilo economico e sappiamo benissimo che la difficoltà sono in crescita notevole appunto per colpa dell'aumento delle bollette. Arriveremo al punto in cui le famiglie dovranno decidere se pagare la bolletta o il canone d'affitto e questo preoccupa moltissimo. Servono interventi decisivi, serve ovviamente un piano quinquennale o decennale di lavoro sull'energia. Il nostro paese non può non avere un piano energetico. Energie e carburanti, caro anche per quanto concerne i vari carburanti, benzina, gasolio e quant'altro. C'è forte preoccupazione sia da parte dei gestori degli impianti ma anche e soprattutto degli utenti. Noi stiamo aggiornando i prezzi in questo momento che sono appena aumentati, quelli del carburante. Attualmente è aumentato il gasolio da 1,699 a 1,724. Certo che sono preoccupato perché queste situazioni poi si rivoltano sempre contro quelle che sono le spese di gestione correnti delle famiglie, delle aziende e non è certo una situazione che vorremmo dover gestire. Ecco. Non si sa dove che si va a finire. Dovrà cambiare abitudine, se già immaginato? Già cambiate, bisogna stare attenti a tante cose, con la spesa, tante cose. Non può reggere questa cosa, non sappiamo più cosa, già con la pandemia abbiamo avuto grossi problemi, più la benzina e più la guerra, è una cosa che... Però ci vorranno anni, non è una cosa che in poco tempo si riesce a risolvere. Sui carburanti invece? Sui carburanti c'è poco da ridere. Ho visto le manifestazioni? Sì, un po' in giro dappertutto, ma sarà una situazione molto seria. Penso che la gente dovrà... Le famiglie, diciamo, saranno problemi grossi per le famiglie più che altro. Ho visto la protesta dei trasportatori al sud, sì. Quindi questo significa anche ricaduta sui prezzi in generale? Sì, certo, è giusto che ci siano le proteste, che ci siano gli scioperi e d'altra parte... Noi cittadini poi alla fine ci rimettiamo sempre noi. L'Olentinoto, eccolo qua il portafoglio mio. E quanto euro? È un assegno postdatato. Siamo rovinati. No, troppo caro, bisogna fare qualche cosa. La butta in ridere. Ma che dobbiamo fare? Se no almeno la prendiamo a ridere, però la situazione è seria, sicuramente è seria. Ha proprio di paura, sì. No, non ho paura. Io ho già preparato da 2 anni fa. Quando ho cominciato questa pandemia io ho già pensato a questo futuro di aumento, eccetera, anche in mancanza di cibi, eccetera. Mentre mio collega sta cambiando i prezzi del gasolio, è appena aumentato anche il prezzo della benzina per quanto riguarda il fai da te, che prima era 1,834, adesso siamo passati a 1,849, quindi è stato un bel rincaro. E tra i settori maggiormente colpiti c'è anche tutto il comparto primario. Se l'aumento spropositato delle bollette di energia elettrica incide in maniera significativa sul bilancio delle famiglie, picchia ancora più forte il tessuto produttivo economico, come ad esempio quello del comparto primario. Io qua ho una bolletta, l'anno scorso, nello stesso periodo di febbraio, era 2.862, lo stesso periodo, cioè l'ultima bolletta, è 4.245. Mi sembra che sia evidente che la difficoltà è grande e si cerca di fare comunque il possibile per mantenere i costi di produzione al minimo. Una crisi che non riguarda solo l'energia elettrica, ma è così alte negli ultimi 10 anni le quotazioni delle materie prime alimentari. Mangime, soia, i nuclei di sali minerali, qualsiasi cosa, il foraggio, la crusca, insomma le poche cose di cui ho bisogno costano tantissimo, costano dal 20 al 40% in più. Una situazione delicata che vede possibili sempre meno scenari. Basti pensare che in questo momento anche in caseificio converrebbe di più vendere latte all'estero piuttosto che lavorarlo ed è veramente vorrei dire una disperazione, perché quei prodotti che abbiamo noi è un peccato, veramente un peccato. Ma soprattutto una situazione che potrebbe portare a scelte sempre più difficili. E gli animali che fine farebbero? Gli animali sono stati allevati per poter vivere all'interno della mia azienda e poter andare in montagna durante il periodo estivo. La fine sarebbe quella più ovvia che non voglio neanche pensare.
Adesso siamo alla situazione Covid. Ci sono notizie che stanno rinfrancando, perché in Veneto calano i casi compositivi che restano sempre sotto i 60.000. Nelle ultime 24 ore i nuovi contagi toccano 2.633 rispetto ai 4.000 e passa del giorno precedente, che portano il totale a 1.328.354. Il bollettino regionale delle ultime 24 ore segna anche 3 vittime. Scendono comunque tutti gli altri indicatori, compreso quello degli attuali positivi. Sotto quota 60.000, si diceva esattamente, sono 57.461. Meno 9 i pazienti ricoverati in terapia in area non critica, e invece meno 4 i pazienti ricoverati in terapia intensiva. Quindi anche la situazione all'interno degli ospedali pare stia procedendo nel migliore dei modi. E intanto, a proposito di vaccinazioni, da lunedì della prossima settimana ormai arriva il vaccino Novavax, e anche l'Ulsotto, come tutte le aziende sanitarie della nostra regione, è pronta a somministrarlo, nello specifico nel centro di Torri di Quartesolo. Sono 613 nel Vicentino i nuovi casi Covid registrati nelle ultime 24 ore. Calano i ricoveri in area non critica, anche se il primato per numero di pazienti ricoverati resta all'ospedale San Bortolo di Vicenza, con 51 in area non critica e 3 in terapia intensiva. Intanto continua la campagna vaccinale, che vede nel territorio dell'Ulsotto coperto l'81,7% della popolazione con ciclo completo e il 63,6% con la dose booster. Dalla prossima settimana in arrivo anche il vaccino Novavax. Quantità ancora da definire. Domani lo stoccaggio centralizzato a Venezia, per poi capillarizzare le dosi nei vari ambiti territoriali. L'Ulsotto pronta ad avviare la somministrazione nelle sedi di Torri e Montecchio. È arrivata la specifica tecnica da parte del Ministero e della Regione, cioè la possibilità anche di consultare la scheda tecnica e tutti i dettagli inerenti alla somministrazione e le modalità di conservazione di questo vaccino Novavax, che però, ricordo, usufruisce di una tecnica di sintesi a DNA ricombinante che è già patrimonio anche di altri vaccini che noi usavamo sia per il pediatrico che per gli adulti. Vaccino che potrebbe catalizzare l'attenzione anche tra i più reticenti alla vaccinazione. Qualche attenzione c'è e l'abbiamo colta anche da qualche mail di utente che ci ha chiesto delle spiegazioni, che era interessato. Sarà rivolto esclusivamente utilizzato per il ciclo primario, quindi non è possibile utilizzare il Novavax per la dose booster. Sgombriamo già, questo non ha avuto l'approvazione delle autorità approvatorie e quindi può essere indirizzato a chi non ha mai usufruito della vaccinazione e vuole intraprendere un ciclo primario. E restiamo nell'ambito dell'ULSS 8 Berica e facciamo un po' un sunto, il punto più che altro di 2 anni di Covid. Postazioni ormai collaudate, nato il 22 febbraio 2020 con una sola linea telefonica per dare risposte all'ondata di preoccupazione dei cittadini dopo la notizia del primo deceduto a Vò. Il call center nucleo Covid del SISP non si è mai fermato. E ricordo che quel primo pomeriggio abbiamo ricevuto più di 100 telefonate di utenti preoccupati sulla situazione. La settimana dopo, oltre al call center, si sono cominciati i rilievi dei primi positivi. Mi ricordo che l'ultima settimana di febbraio eravamo già a 8 positivi nella nostra sede ULSS, nella nostra ULSS. E avevamo un'agenda scritta a mano, cui riportavamo i nomi dei positivi e le prime indagini epidemiologiche. Telefoni infuocati, migliaia di mail, numeri che danno la dimensione della preoccupazione e delle risposte che cercavano i cittadini. In 2 anni hanno ricevuto e dato risposta a 183.000 telefonate e 35.000 mail. Finita la fase di paura, la gente ha cominciato a girare, per cui ci chiedeva per andare fuori all'estero o fuori regione, e poi tutta la problematica dei rientri estero
e appunto un po' quello che abbiamo visto, i Green Pass. 4 ondate sulle spalle di chi affrontava il virus in prima linea, medici, infermieri, operatori sanitari e chi attraverso la linea telefonica contribuiva ad informare, talvolta stare vicino a chi era a casa. Lei prima mi diceva, la prima ondata soprattutto conoscevate le persone per nome. Sì, perché erano pochi e quindi avevamo all'epoca la sorveglianza attiva, quindi li chiamavamo a casa 2 volte al giorno per sentire se avevano febbre, se avevano sintomi. Seconda ondata è stata veramente con un numero di casi che poi ci hanno investito prima ancora della campagna vaccinale. Certamente come Speranza noi ci ricordiamo tutti la mattina radiosa, perché c'era una mattina meravigliosa, del 27 dicembre 2020. Ricordo sempre quando siamo scesi in farmacia come direttori responsabili per attendere l'arrivo del convoglio dei carabinieri che portava la prima scatola di confezioni del vaccino. E forse quello lì è forse il ricordo più bello che poi ci ha accompagnato. Ci separiamo per qualche minuto, ci troviamo subito dopo la pausa. Andiamo adesso a Carmignano di Brenta, perché pensate è stata revocata la cittadinanza onoraria a Benito Mussolini. Cittadino onorario dal 1924, ora Benito Mussolini, dopo 98 anni, non è più inserito nell'albo dei cittadini illustri di Carmignano di Brenta. Il Consiglio Comunale ha infatti approvato la mozione di revoca della cittadinanza onoraria al Duce, un fatto che risale a quasi un secolo fa, quando in pieno regime fascista Carmignano, così come altri comuni italiani, decise di conferire a Benito Mussolini il riconoscimento. A causa di un cavillo burocratico che impedisce la cancellazione delle onereficenze in caso di morte dell'insignito, era necessario il passaggio tecnico in Consiglio Comunale. La mozione di revoca della cittadinanza al Duce è stata approvata da 10 consiglieri. E adesso un altro incidente stradale che è avvenuto nella notte, attorno a mezzanotte. Siamo a Bassano del Grappa, tra via Crocerone e via Capitelvecchio. Sul posto i vigili del fuoco, 2 auto si sono scontrate, pare per una mancata precedenza. Una Fiat 600 guidata da un 22enne di Tezze, questo è rimasto ferito ed è stato portato al San Bassiano, e una Citroen Picasso invece guidata da un 38enne di Feltre. Quest'ultimo conducente è rimasto illeso. Adesso da capire, si diceva una mancata precedenza, pare all'origine. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri che appunto eseguiranno tutti gli accertamenti per capire cosa è realmente accaduto. Parliamo adesso invece di femminicidi, una piaga che sta aumentando anche nel nostro territorio. Diventa fondamentale anche per quanto ha dichiarato il questore di Vicenza, fare rete. Stop alle violenze di genere e ai femminicidi che sono in aumento anche nella nostra provincia. La Regione Veneto ha appena sottoscritto un protocollo tra le diverse autorità, enti ed associazioni per fare rete ed essere più efficaci. Un documento simile che si ispira a quello stipulato a Vicenza 15 giorni fa, ma siglato dai rappresentanti regionali degli stessi enti. A Vicenza era necessario dare un segnale. Ad inquadrare la situazione il questore Paolo Sartori, che aveva presentato i dati tra il 2020 e il 2021, confermando la tendenza generale in crescita dei reati. Non solo i più eclatanti, come i 5 femminicidi in più in un anno. Molto importante sono i dati per quanto riguarda i maltrattamenti in famiglia o verso fanciulli. Si è passati da 209 a 276 e questo è sicuramente un incremento molto significativo. Per quanto riguarda i reati contro minorenni, corruzione di minorenni, i dati sono rimasti uguali, 4 e 4, mentre invece il reato di atti sessuali con minorenni è stato quasi un raddoppio, anche se i numeri sono statisticamente bassi, però si tratta di episodi molto gravi. Praticamente azzerati invece i casi di violenza sessuale di gruppo, in calo anche le violenze sessuali e quelle
quelle aggravate. Sarebbero in diminuzione anche i casi di stalking, da 715 a 634. Per quanto riguarda invece i reati in ambito familiare, si è passati da 9 a 21 per quanto riguarda le violazioni dei provvedimenti di allontanamento dalla casa familiare che vengono disposti dall'autorità giudiziaria. Per contrastare le violenze è fondamentale l'introduzione del protocollo di rete appena sottoscritto dai principali enti ed autorità coinvolti, una sinergia che mira a fare luce sulla reale entità dei fenomeni, incoraggiando le vittime a fare denuncia. Il quadro della situazione infatti resta opaco. Nel senso che non si riesce a capire se si tratta di una diminuzione effettiva dei reati, una diminuzione delle denunce che vengono fatte, perché in determinate situazioni invece si tratta di reati particolarmente delicati e molto spesso diventa difficile convincere le vittime a presentare delle formali denunce. Resta comunque altissima la richiesta e l'appello che viene lanciato proprio dalle stesse istituzioni, dalle forze dell'ordine, a denunciare sempre, non aver paura, ecco, perché insomma è in ballo, c'è la propria vita, insomma lo abbiamo visto anche con l'aumento dei femminicidi, delle persone, delle donne che sono state uccise dai propri compagni o ex, insomma in quest'ultimo anno. Parliamo adesso di lavori in corso per garantire la sicurezza soprattutto ai pedoni, e restiamo a Vicenza. L'inizio di questa settimana segna l'avvio anche dei lavori di asfaltatura di strade e marciapiedi in 2 quartieri cittadini dove la situazione è particolarmente critica: la zona Santa Croce Bigolina e soprattutto quella del Villaggio del Sole, dove con i nostri servizi avevamo raccolto la voce dei residenti che con forza chiedevano interventi urgenti. Con le buche andiamo male, bisogna stare attenti dove si mettono i piedi. Altrimenti veramente è una cosa orrenda. Qua l'impatto più importante secondo me è proprio la situazione stradale. Adesso purtroppo è così, si vive così. Sì, un po' di strade da rimettere a posto, sì, buche. Le strade piene di buche. Pensavo che quando tornavano asfaltassero anche davanti a casa mia, dato che ci sono i tombini che sbattono continuamente, tutta notte, tutto il giorno. Quando piove c'è sempre pozzanghere di acqua. Un investimento complessivo di 400.000 euro per ripianare una situazione non più tollerabile, come ammette lo stesso assessore competente Mattia Ierardi. Sono fondi che abbiamo destinato proprio a strade e marciapiedi, quindi un investimento mirato per sistemare queste problematiche. Al Villaggio del Sole il cantiere, che si protrarrà per un mese per una spesa di 250.000 euro, interesserà le vie Colombo, Nikolajevka e via da Verrazzano. A Santa Croce Bigolina saranno impiegati 150.000 euro per sistemare strade e marciapiedi nelle vie Salvemini, De Nicola e Strada del Tormeno. Finalmente, diciamo noi di Rete Veneta, sicuri di interpretare il sentiment dei cittadini che avevamo interpellato nei nostri numerosi servizi nel corso degli ultimi anni e che abbiamo poi segnalato a chi di dovere. In 2 zone diverse, zona Villaggio del Sole e zona Riviera Berica, un forte investimento del comune per andare a ripristinare completamente marciapiedi, metterli in sicurezza, abbattere le barriere architettoniche, rispondendo così alle necessità dei cittadini. Ed è stato potenziato un servizio molto richiesto dai residenti di un quartiere di Bassano del Grappa. Punto prelievi di quartiere San Vito a Bassano, si potenzia il servizio, reso attivo grazie anche alla battaglia che Rete Veneta ha portato avanti, affiancando le richieste di tanti residenti che ne avevano espresso la necessità, facendoci cassa di risonanza verso il comune, l'azienda sanitaria e la regione. Ho analizzato i dati e visto le richieste e le necessità, ho proposto alla Giunta di prorogare l'apertura del punto prelievi di San Vito fino al mese di giugno. Il centro sarà aperto 2 giorni a settimana, il lunedì e il venerdì dalle ore 7 alle ore 9 e vi si può accedere tramite prenotazione. Le prenotazioni per i prelievi al centro di San Vito potranno essere effettuate lunedì e mercoledì dalle 11 alle 13 telefonando al numero che state vedendo. Camera di Commercio e studenti di un istituto superiore traducono in tedesco diversi testi del portale di marketing territoriale, perché? Per rilanciare l'intera area.
Si parlava un giorno durante una visita per altri motivi in Camera di Commercio della necessità di tradurre una parte del sito in tedesco. Grazie, buongiorno, grazie dell'ospitalità. Continua la collaborazione tra l'Istituto Scarpa e la Camera di Commercio. Il progetto pilota è nato dalla volontà di creare una connessione tra le capacità e le conoscenze degli studenti e le opportunità di un territorio economico che vuole attrarre gli investimenti esteri facendo buona impresa. Gli autori, i principali protagonisti, sono 42 studenti delle classi quinta A e quinta B dell'indirizzo linguistico dell'ISI Scarpa, sede di Oderzo. Il lavoro è stato pianificato selezionando delle frasi da tradurre di facile, media e alta difficoltà. La novità è stata la terminologia economica affrontata e conosciuta in classe. Abbiamo puntato sul tedesco perché è il nostro partner commerciale più importante. Lo studio è stato realizzato durante la pandemia con le classi in DAD. Gli studenti hanno incontrato e dialogato virtualmente con la tutor camerale e le imprese del territorio. L'esperienza della traduzione è stata per noi molto interessante, soprattutto perché ci ha permesso di esprimere al meglio le nostre abilità. Se si pensa che la competizione oggi non è più solo tra singole aziende, ma anche tra sistemi territoriali, si capisce quanto l'alternanza scuola-lavoro possa essere una leva di sviluppo per un'intera area. Perché imparano delle attività e vivono delle situazioni che a scuola non conoscono. Oltre alle lingue, la sede di Motta di Livenza dell'Istituto Superiore Scarpa rappresenta un'eccellenza a livello nazionale anche per l'informatica. Abbiamo Carlo Colodel che si è classificato primo alle Olimpiadi di Cyber Security e sempre in questa classe c'è un'ulteriore eccellenza, una squadra di 6 ragazzi, 6 studenti che si sono classificati tra i primi in Italia alle competizioni di informatica e che il 24 e 25 marzo saranno ospiti della premiazione a livello nazionale a Bologna. E intanto Padova si candida capitale italiana della cultura 2025. Con il sindaco Giordani abbiamo preso una decisione importante: candideremo Padova a capitale italiana della cultura. Penso che la città se lo meriti, abbia i fondamentali a posto. La bella Padova, culla delle arti, la definiva William Shakespeare nell'incipit della bisbetica domata. Padova meravigliosa con il suo ciclo pittorico del 300, patrimonio UNESCO. Padova, città delle scienze, con la sua università, la seconda più antica del mondo, dove insegnò Galileo Galilei e si laureò la prima donna nella storia. Tanti ancora di più i presupposti per candidare la città del Santo capitale italiana della cultura per il 2025. Questa è una prima tappa, è una volontà politico-istituzionale, ma riteniamo che il prossimo passo sarà quello di aprire un grande cantiere, che chiameremo Padova Cantiere della Cultura, e al tempo stesso faremo tutta una serie di tavoli tecnici operativi per dare voce alla progettualità delle tantissime associazioni che oggi stanno in modo spesso volontario e informale progettando, sperimentando, innovando. Una decisione che dobbiamo ai cittadini e alle tantissime associazioni culturali, ha spiegato l'assessore Andrea Colasio, dagli affreschi di Giotto al Castello Carrarese, dalle rigenerazioni urbane di edifici abbandonati, la città come un cantiere della cultura. Dopo il riconoscimento UNESCO arrivato nel 2021 e un anno da capitale europea del volontariato nel 2020, ora per la città una nuova sfida. Le nostre bellezze meritano di essere viste da tutti. È per questo che noi candidiamo Padova capitale italiana della cultura. E invece a Cittadella una giornata speciale, quella che hanno vissuto i membri del gruppo sportivo non vedenti di Vicenza. Con l'alzabandiera e l'onore ai caduti, il gruppo sportivo non vedenti di Vicenza, accompagnato dagli alpini guida di Bassano, ha dato vita a una giornata speciale, a spasso alla scoperta di Cittadella e delle sue mura, salutati dal sindaco Luca Pierobone e dall'assessore ai servizi sociali Marina Beltrame. Ho desiderato tantissimo che questo gruppo venisse qua a Cittadella a visitare le nostre bellissime mura e fare tutto il camminamento di ronda e portare questi non vedenti insieme alle nostre bravissime guide alpine sopra a queste bellissime mura in altezza di 15 metri. Così il desiderio di Marino Natta è stato esaudito. Al loro fianco, come sempre in prima linea quando c'è da aiutare il prossimo, ci sono gli alpini guida. Ci siamo chiesti qualche anno fa cosa potevamo fare giusto per onorare il cappello che portiamo con tanto orgoglio. Ci è venuta questa idea
presa la palla al balzo, radunato un po' di amici veramente bravissimi. L'armatura di Roberto da San Severino è famosa perché Insieme a noi e loro, a tutti, possiamo fare tante cose. È per questo che vogliamo essere presenti, vivi nelle città. Io ho avuto la fortuna di conoscere Aldo che mi ha detto quello che voleva fare, ho sposato in pieno il suo modo di pensare, basta guardare oggi in quante persone ci siamo. Insomma, con questa bella iniziativa si chiude il nostro telegiornale. Ricordo gli appuntamenti con l'informazione serale 18:50 TG Bassano, 19:15 TG Vicenza, e poi alle 21:15 non perdetevi il film Mr. e Mrs. Smith con Angelina Jolie e Brad Pitt. Vi auguro una buona giornata. Arrivederci.